Prologo. Testimone inattendibile della bellezza del mondo, inadatto a goderla, inadatto a cantarla, mi impegnerò a mostrarmi di tre quarti per concedere il profilo migliore alla posterità indifferente. Il tempo che resta è così poco, giusto per saldare qualche debito contratto. Il buio prenderà il sopravvento e dietro le palpebre socchiuse della mia rassegnata fiducia. Dovrò affrettarmi prima che sia tardi, prima che ciò che chiamate ipocondria mi schiuda la porta del retro di casa, prima che qualcuno mi offenda di nuovo e per un'ultima volta definendomi un tentativo velleitario. Canto 1. Le strade che stamani percorro sono luce precisa portata dal gelo, dal vento arrivato da settentrione. Passate le ultime case si spoglia il diagramma innevato del rosa, netta presenza distesa sui campi, impossibile e prossima nella distanza, immutata che ci separa e che appare tanto facile oggi da colmare. Il temporale della notte passata ha schiantato i rami ai bordi dei fossi, il torrente terra sottratta alle sponde. Canto 2. Ora che tutto mi appare più chiaro, il velo della foschia si è sollevato, dissolto è la miopia che si spinge, dissolta è la miopia che mi spinge a provare vergogna nel chiedere se quelle intuite all'orizzonte siano nuvole basse o profili consumati di montagne. Quale sia la consistenza vera, sospesa tra l'imminenza del monti e l'evanescenza delle nubi. Canto 3. Vado incontro al mondo, al terzo gelo, in odore di bucato steso ad asciugare, per lasciarmi la solitudine alle spalle. Per liberarmi da questa inquietudine dovrò camminare fino a piegarmi le piante dei piedi, a toccare la linea di quella montagna sospesa e lì, rassegnarmi al fatto che non esistono orizzonti raggiungibili per le mie pie illusioni. Camminare e camminare ancora è l'unico modo che ancora mi resta per dichiararmi ancora vivo.